Rieccoci, Sindaco risponde all'appuntamento tutti i martedì dalle ore 19:30 alle ore 20:30. Il Sindaco risponde a tutte le vostre richieste. I numeri di telefono per interagire sono: la regia li mette in onda, qui per telefonare 049 80 77753, per i messaggi 345 334 1171 e poi durante la settimana potete mandare l'email al sindacorisponde@gruppotv7.com. Siamo in diretta sulla pagina Facebook, sono esattamente le 19:56 minuti, quindi rigorosamente in diretta. Abbiamo già 4 messaggi pronti. Elisabetta, leggiamo il primo. La zona di Pio X è prevista una riqualificazione dell'illuminazione e la raccolta porta a porta. Mi sono trasferito da poco e mi sembra una zona un po' abbandonata a se stessa. Grazie e complimenti per la possibilità che date ai cittadini. Vedi che almeno ci ringraziano, Sindaco, prego. No, l'illuminazione so che stiamo facendo molti quartieri, per cui può essere che ci sia, domani lo so dire, perché è già previsto il tutto. Per quanto riguarda porta a porta non è previsto ancora. L'altro messaggio, Elisabetta. È possibile aspettare 14 settimane per avere risposta dall'ufficio edilizia privata? Io devo vendere una casa e non posso accedere agli atti. Inoltre l'ufficio non risponde al telefono. È vergognoso. Per fare richiesta ho dovuto fare un bonifico anticipato di 25 euro e quelli li hanno presi subito. Di questo mi dispiace moltissimo. Allora, ho scoperto, un po' modo di dire, circa 6-7 mesi fa, che quando uno fa accesso agli atti dell'edilizia privata è tutto cartaceo, non c'è niente di digitalizzato. Abbiamo stanziato 2,7 milioni per digitalizzare tutto. Però questa cosa non avviene rapidamente, assolutamente. Ci vorrà 1 anno e mezzo, sono chilometri di archivio da digitalizzare. Stanno già procedendo. I frutti saranno alla fine del prossimo anno, vuol dire aver digitalizzato tutto. Mi spiace questo, so che siamo lunghi, mi sembra un po' troppo lunghi, che non rispondono al telefono, non va bene nemmeno questo. Domani chiedo all'edilizia privata com'è la situazione, mi spiace, c'è stato il super bonus, il 110% che ha veramente sconvolto il tutto. Ricordo che non serve l'edilizia privata per fare il super bonus, è che molti vogliono essere sicuri. Ma questo vuole vendere casa, mi sembra di capire. Sì, in questo caso... Se ha bisogno... È già capitato qualche altro caso. Domani do un'occhiata perché... non è il primo che si lamenta di questa cosa in quel settore lì specifico. È la seconda volta che sento una. Non è che si lamenta. L'altro non vogliamo messaggio... impedire venire a casa, però siamo stati sommersi da richieste di accesso agli atti. Abbiamo assunto 10 persone a tempo determinato per cercare di risolvere il problema. Ne siamo riusciti parzialmente. In contemporanea abbiamo digitalizzato tutto, però i frutti non si raccolgono subito, si raccolgono nel tempo. Sì, no, ma questo dici, se devo vendere casa non posso mica diventare matto. Se ho bisogno come faccio? Vabbè, se riesce il Sindaco a risolvere questo problema, andiamo con un altro messaggio. Mettere le porte da calcetto in quelle benedette 4 piastre da calcetto dei 4 parchi comunali farebbero contenti tantissimi, ma tantissimi cittadini. È quello della settimana scorsa? Non so, però no, a gennaio vengono messe le porte, a gennaio. Prima non si possono mettere 2 pali, Sindaco. Cioè faccio l'avvocato al diavolo, sono 2 pali. E questa è provocazione. L'amministrazione pubblica funziona con delle regole precise. Ma i 2 pali della porta non sono 2 pali, no, sono 4 campi. 4 pali, 2 pali, una rete, li metta. Cioè, non è una casa, voglio dire. Complimenti, venite in amministrazione a capire come funziona. Bisogna fare gare, controgare, appalti. Per 2 pali? Sono 4 campi. Per 2 pali per campo saranno 8 pali. Non sono 2 pali, sono porte costruite provvisorie, tutta la gara, arrivano a gennaio. A gennaio arrivano. Andiamo a un altro messaggio. Cercavo al nostro telespettatore di fargli arrivare prima, però lo so che anche io mi stupisco ancora, non c'è niente da fare, funziona così. Cioè, io devo insistere per il telespettatore. Ho capito, ma funziona in questa maniera. Via Ponti Romani è tutta una buca. Quando un miglioramento è auspicabile lo chiede Walter. Sì, lo faccio ogni giorno, vedo anch'io. Non so quando è previsto.
anche sono interessato anch'io perché passo in zona. Per cui domani adesso dire, ma così mi interesso anch'io, perché ogni volta che passo mi dimentico di informarmi. E non ha fatto l'app, non ha fatto la richiesta l'app? No, non ho tempo di fare l'app adesso. Va bene, sì. Andiamo col prossimo messaggio, se ne abbiamo ancora, esattamente non ricordo. Non ce ne sono più, credo, quindi... Ah, c'è una telefonata, non c'è un attimo, dovevo leggere delle altre domande al sindaco, siamo ovviamente intasati. Sentiamo che abbiamo in linea, pronto, buonasera, con chi parliamo e da dove? Buonasera, parlate con Daniele e Daniela, che abito a Padova, in via Maè numero 1. Che Vi zona ringrazio è? prima di tutto per l'opportunità che mi state dando Signora di Daniela, questa richiesta. signora Daniela, che zona è la sua via? Allora, sono a zona Sacro Cuore. Prego. Ecco, allora io abito su queste case a schiera, le zone Sacro Cuore, via Maè numero 1. Proprio dietro le nostre case Sacro Cuore c'è un quadrato che è di terra, che è competenza del comune. Il comune viene spesso a tagliare l'erba e quando non provvede il comune provvediamo anche noi. Però il problema è che ci sono degli alberi che ormai sono andati fuori controllo e questi alberi purtroppo ci creano parecchi danni, perché nelle case che confinano con questo parchetto le foglie continuano a intasare le nostre grondaie e noi ogni volta ci vediamo costretti a intervenire sulle grondaie con una spesa che non è neanche da poco. Poi questo fa sì che proprio le taverne confidanti, con l'ultimo nubifragio che c'è successo, si sono anche allagate proprio per causa di questo intasamento. Abbiamo fatto varie richieste, a tuttora non abbiamo risposte. Pregherei il sindaco cortesemente di farsi promotore di questo servizio, che per noi è molto urgente, anche perché se succede un altro nubifragio sono anche pericolosi questi alberi, troppo alti e potrebbero anche rompersi e spezzarsi. Grazie, prego sindaco. Faccio verificare, non so esattamente il parchetto dov'è dietro la chiesa di Sacro Cuore, però faccio verificare. Se dopo se adesso sono tutti numeri di telefono, domani il numero di telefono faccio c'è verificare. e la redazione più la Jessica ovviamente possono prendere tutti i numeri. Abbiamo già un'altra telefonata in linea. Pronto, buonasera, con chi parliamo e da dove? Pronto? Pronto, buonasera, con chi parliamo e da dove? Sì, buonasera a lei, sono Lorenzo Pagagnani di Castelfranco, buonasera signor Sindaco. Buonasera. Le segnalo un problema che ho avuto io e che altri miei conoscenti hanno nel venire a Padova. Premesso che Padova comunque sta risorgendo urbanisticamente, secondo noi è un problema che siccome abbiamo la presenza di ZTL nelle quali incorriamo spesso e volentieri con multe. Perché? Perché quando un non cittadino, un non padovano viene a Padova in auto, senza rendersene conto entra a volte in ZTL. È accaduto a me e è accaduto ad altri miei conoscenti. Quindi la proposta, capisco che non è di facile soluzione, potrebbe essere che le ZTL non vengano segnalate con pannelli luminosi una tantum, ma il pannello luminoso venga ripetuto, perché uno le immagini di essere su una città che non conosce, guarda, non sa che via, dove si deve girare a destra, a sinistra, di fronte a un divieto, alla fine provi quella sensazione di smarrimento ai pedoni che attraversano, per cui alla fine non sai se guardare i segnali in alto e con il rischio di tamponare qualcuno, di prendere sotto un pedone. Quindi il problema secondo me, come ce l'ho avuto io, che sono abbastanza navigato con l'automobile, ma ripeto l'hanno avuto altri miei conoscenti, è quello di riflettere, ripensare la segnaletica, soprattutto per le ZTL, fatta da segnalatori luminosi che però siano ripetuti, non che io la trovo all'inizio e poi non la vedo più. Perché? Perché uno è sempre alla ricerca, non sa dove andare. Non so se sono stato chiaro. Chiaro, è stato chiarissimo. Prego sindaco. E tanto mi fa piacere che venga a Padova, prima di tutto, molto piacere. Però è capitato anche a me a Milano, francamente, anche da poco ho preso 2 multe perché sono andato in zona ZTL ed erano segnalate a Milano. Devo dire che sono segnalate anche a Padova.
sono luminose, se è vero bene per quello che riguarda, sarà che sono abituato. Vi ricordo che dopo il segnale del rispetto luminoso c'è essere per forza una via di fuga, cioè uno non vede il segnale, non è che deve decidere subito, perché c'è sicuramente una via di fuga. Se c'è qualche posto che non è segnato adeguatamente, lo faccio verificare. Io sto talmente abituato che magari... Però lui diceva, mi scusi sindaco, non è proprio sbagliato che lo dicevate, solo luminose. Se io prendo via Eugania, a un certo punto c'è la ZTL, non ho la via di fuga, perché dopo la svolta a destra del canale c'è sempre, è un obbligo di legge. Sto facendo un esempio, un esempio. Non si può fare una segnaletica anche di preavviso all'inizio di via Eugania. È quello che ho detto adesso. Quando c'è il segnale, dopo c'è sempre una via di fuga, o a destra o a sinistra, per obbligo di legge. Cioè lui diceva di farlo più luminoso in questo senso. Non pesante, c'è il codice stradale che impedisce di fare qualche altra cosa, per cui siamo in linea con il codice stradale. Può essere che sia qualcosa non sia segnato bene, questo può essere. Certo. Mi riservo di far controllare la polizia locale se c'è qualche sbavatura in termini organizzativi. Però continua a venire a Padova, questo mi interessa. Messaggi? Si prende tante multe e poi si stanca. Si prende tante multe e poi si stanca. No, per le multe, venga a Padova a trovarci, che certo. È bello vedere la città piena di gente. Andiamo anche ora in questo periodo natalizio e poi ci sono molte luci, è molto bello. Andiamo con i messaggi, Elisabetta, andiamo. Quando il comune renderà obbligatorio l'uso delle luci delle biciclette, di notte sbucano all'improvviso sulle strisce pedonali. Troppi incidenti con le auto. Grazie, Silvio. Anche Silvio sfonda una porta aperta per me. Anche con me, non solo con... Ha ragione. Allora, prima che mi chiedete quante multe abbiamo fatto al monopattino, ho verificato oggi, 78. 78 ieri sera, tanto insomma sapevo che qualcuno me lo chiede, sono andato a verificare, 78 multe già fatte. Biciclette, purtroppo abbiamo tantissime biciclette. Allora, quelle che sono a flusso libero, quelle sono tutte a posto, perché per obbligo di legge hanno luce avanti, dietro, a posto. Le private non sono proprio così. È vero che bisogna che ci fossero le luci, costano anche pochissimo e ne va della loro sicurezza. Anche qua cerchiamo in continuazione, PL continua a dirlo, però non è facile. Ha ragione, spesso volentieri è pericoloso, sbucano fuori d'improvviso, tagliano sulle strisce pedonali. Dobbiamo stare molto attenti, però ne abbiamo una parte positiva perché abbiamo tantissime biciclette, vuol dire che inquiniamo meno. Una parte c'è un problemino di sicurezza. Più aumentano più il rischio se non sono in regola. Vi ricordo, abbiamo 61.000 studenti padovani, certo. Per cui vuol dire che si spostano, non dico tutti, ma gran parte con la bicicletta. Ecco, poi aggiungo le faccio una domanda, so che è difficile aggiungendo a questo messaggio, sindaco. C'è una cosa che non mi piace girando la città, gliela faccio io da cittadino al sabato. Ci sono davvero delle biciclette, molto probabilmente hanno anche delle ragioni chi lo fa, che appoggiano le biciclette, le incatenano nei monumenti, come si chiamano, nei cornelli, io li chiamo, dei portici, le mettono dove c'è la curva, uno deve girare, la mettono proprio nei pezzi di ferro dove uno anche è obbligato. Cioè lì non si può fare qualcosa, trovare il modo di fare un parcheggio per le biciclette? È una domanda che le faccio. Prima ci serve un po' di buonsenso dove mettere una bicicletta. È vero che c'è carenza di posti in cui mettere le bici. L'ho detto la settimana scorsa, stiamo verificando un sistema che ho visto, che mi ha spiegato il sindaco di Verona, di custodia delle biciclette, però non possiamo fare queste cose in centro storico, questo non sarà mai permesso. Si può fare, non dico in periferia, ma in posti limitrofi. Sono posti automatici di controllo e di sicurezza. E non si possono fare in centro. No, perché è anche brutto vedere. Si possono mettere le rastrelliere, però anche qui abbiamo un limite perché non si può riempire la città di rastrelliere. L'assessore Aragona sta installando ulteriormente. Però un buon senso. Ha capito, è brutto vedere sotto i portici, è brutto vedere. Tra parentesi, molto spesso quando esagerano la polizia locale taglia e la porta via. Certo, andiamo con, però poi lascia il cartello che non l'hanno rubato. Ovviamente vero? Sì. Andiamo con un altro messaggio, Elisabetta. Quando si risolverà la viabilità di Via Bravi, soprattutto al mattino, zona rimozione forzata su di un lato, mai visto una rimozione. Grazie, Mara. Non so dove sia Via Bravi.
Vabbè, si formerà il sindaco perché non... Non lo so, mi informo. Dov'è, Dennis, mi sapete dire dov'è via Bravi? Gentilmente avete una cartina così il sindaco si fa un'idea, così può anche già rispondere, così riusciamo a capire la zona, perché nemmeno io so dov'è via Bravi. Riusciamo in tempi rapidissimi, chiedo a Dennis. Nel frattempo Elisabetta leggiamo un altro messaggio. Chiedo troppo, eccolo qui. Buonasera, ho visto che state risolvendo molti problemi all'Arcella, tranne la zona dei capannoni del Borgomagno. Quel vecchio progetto iniziato con Lorenzoni è sparito? Non è sparito, questi progetti sono di privati che hanno a suo tempo chiesto all'amministrazione comunale di liberare tutti i capannoni e fare innovazione. Eravamo d'accordo, ancora Arturo Lorenzoni era d'accordo, io sono d'accordo, purtroppo la pandemia ha cambiato le regole del gioco, per cui so che stanno riaggiornando il progetto, stanno cercando i finanziatori, è un posto negativo su tutti gli aspetti di Padova, io spero, mi auguro, però ho fatto bene a ricordarmi perché così chiedo a che punto sono in questo senso. Bene, andiamo con l'altro messaggio, Elisabetta, a meno che non abbiamo trovato... Non è sparito comunque. A meno che non abbiamo trovato via Brava. Eccola qui, sindaco, mi sai dire, Dennis o Elisabetta, la zona, perché così siete anche distanti con i monitor. Che zona è? Qualcuno me lo dice, regia? Mi sembra Ponte di Brenta. Ti sembra o è? Perché Ponte di Brenta, perché vicino c'è il parcheggio Ponte di Brenta, quindi deduco che sia Ponte di Brenta. Però non la conosco, per cui mi informo. Vabbè, ci informiamo che su questo. Andiamo con un altro messaggio, Elisabetta, eccolo qui. Stanno ingrandendo via Bravi, abbiamo il sindaco domani si informa. Andiamo, Elisabetta. Quando cominceranno a costruire la questura in Vianelli, che sono anni che c'è sempre un via vai di spacciatori, lo sostiene Marcello. Quando cominceranno? I tempi so che stanno progettandola in collaborazione con noi. Ricordo che siamo ente appaltante, per cui vuol dire diminuire i tempi. Il demanio ha detto che mediamente per fare questa costura ci vogliono 7 anni da quando è stato concessionato, per cui io spero che sia più presto possibile. Ho saputo da prima da un cittadino che anche non è sfalsata, non è tenuta in ordine, per cui cerco di occuparmene. Domani c'ho un COT, per cui chiedo al prefetto i tempi esattamente. Allora, prima della pubblicità le faccio un'altra domanda, però il sindaco se è rapido nella risposta. Chiedo al sindaco, lo chiede Marco, se ci sono progetti in cantiere per la stazione abbandonata di Ponte di Brenta e per Villa Breda. Per Villa Breda siamo riusciti dopo mesi e mesi e mesi a avere la concessione per fare manutenzione minimo indispensabile per tenere in ordine. L'obiettivo di questa amministrazione è averla come proprietà. Villa Breda intendiamo un monumento storico, penso penso che sia quella. Certo. Stiamo già intervenendo da poco con l'assessore Colasio, capo di gabinetto, stanno lavorando già. C'è stato qualche imprevisto sotto l'aspetto legale, perché voi sapete che fa parte di un colossale buco nel tempo, vuol dire che sono andati all'asta, hanno venduto da poco il ristorante e l'albergo, è stato acquistato, e l'inizio di tante parti che saranno vendute un po' alla volta. L'appalto è gestito dalla regione, non da noi, non vedo l'ora che sia terminato il tutto, perché è un luogo di degrado importantissimo. Per quanto riguarda Villa Breda, gli obiettivi dell'amministrazione comunale avere le proprietà, in quanto a suo tempo l'ingegner Breda ha fatto tutto questo per la comunità di Padova, per cui va da sé che deve stare pubblica. E la stazione a Ponte di Brenta? Non lo so. Va bene, quindi darà una risposta al nostro telespettatore eventualmente quando verrà sistemata il sindaco. Andiamo in pubblicità, rimanete con noi perché abbiamo ancora tante cose che se il tempo è poco da chiedere al sindaco di Padova, tra poco.